esco qua, esco qua, come prima ok, come prima, come prima ok, come prima ok, come prima vado a prendere qua ok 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 ok, proviamo ok, questa volta è uscita il principio è sempre uscita questa volta ok ok prima giriamo un po' ora lo vedi un po' ok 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 grazie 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 a tutti.